Buongiorno squadra, oggi vi portiamo a 1980 metri sulla cima di una montagna che ha dell'incredibile. Percorreremo l'altopiano carsico posto a nord dei monti Leupa e Cerniala e il sentiero ci condurrà verso interessanti punti storici risalenti alla Prima Guerra Mondiale, per poi raggiungere la cima dove il panorama spazia a 360 gradi su tutti i gruppi montuosi delle Alpi Giulie. Ma prima ringraziamo Giacomo che con la sua simpatia ci ha dato la carica per affrontare la giornata. Ciao Giacomo, piacere ciao, Gianluca, ciao. Siamo tutti un po' sudati. Mamma mia, piacere incontrarvi. E mia moglie che riesce sempre a fregarmi. E invece si scende e poi si sale. Ok, bene, mi ha ingannato anche stavolta. E se no col cacchio che venivi. Sì. You called me last night, drunk again, trying to get me back to no offense. Told you many times, but I don't wanna try more. Il punto di partenza per l'escursione è il parcheggio dell'ex funivia del Monte Canin. Da lì risaliamo a lato dello ski lift a tunnel arancione e alla fine del prato seguiamo le indicazioni per il sentiero 636. I'm doing alright without you, baby. I hope you don't know, said I'm okay. Took your number off my phone. I'm doing better on my own. Bene, abbiamo lasciato la macchina giù al parcheggio a Sella Nevea. Da lì abbiamo preso il 636 che ci porterà prima a Sella Robon e dopo al Monte Robon. Adesso abbiamo raggiunto il bivio dove alla nostra destra andiamo verso il Gilberti, mentre alla nostra sinistra proseguiamo verso appunto la Sella, quindi prendiamo questa direzione qua. I kinda wish I'd never met you. If I knew the things you would put me through, yeah. 그냥 이 모든 게 싫어졌어. 지금 낭비 같아 두는 미. Il percorso suggestivo e vario è molto piacevole ma non va assolutamente sottovalutato. Una volta in quota la vegetazione si fa più rada e il paesaggio segnato da fenomeni di carsismo, ove non è raro trovare inghiottitoi e lastronate calcaree. Already said 100 million times to you before. Said it before, yeah. I'm doing alright without you, baby. I hope you don't know, just said it okay. Took your number off my phone. I'm doing better on my own. 생각조차 안 나 좋았던 나도 without you, baby. Oh, I feel brand new. Took your number off my phone. I'm doing better on my own. I'm doing alright without you. Cima del Monte Robon raggiunta, io non posso far altro che ringraziare mia moglie per questa escursione che è stata incredibile, un percorso da fare assolutamente. Adesso che siamo arrivati in cima, noi cosa facciamo? Mettiamo il sassolino. Ok, per questo qua, allora Cristina su questo ci teneva in modo particolare, quindi se lo trovate scriveteglielo perché sennò ci rimane male, e quindi lo lasciamo lì e chi lo trova lo porta su un'altra vetta. Per raggiungere la cima abbiamo percorso una spettacolare conca detritica. Una volta raggiunta la sella vi è la possibilità di visitare le trincee della prima linea italiana risalenti alla Grande Guerra, cosa che noi abbiamo fatto solo in parte causa il tempo incerto. Gli ultimi 200 metri sono un po' laboriosi, soprattutto per chi ha il cane, causa un passaggio franato che complica un pochino il raggiungimento della meta. A rientro ci siamo fermati a visitare il bivacco Modonuti. Dotato di 6 posti letto, lo abbiamo trovato in ottime condizioni, pulito e munito di coperte per la notte.
that you lied to me. Now I keep thinking, was I wasting my time letting you into my life? Il rientro lo abbiamo fatto prendendo il sentiero 637 che ci ha permesso di ammirare la montagna da un punto di vista decisamente particolare. For no reason, was it a make-believe? Something you never needed. What was it all for? I don't know you anymore. Hai abbracciato querce e alberi ma una montagna mai, amore. In conclusione, il percorso è stato più tosto di quanto si pensava. Vedo l'uscita del tunnel. Ora via la carta tabacco e ai dati tecnici. Come sempre, iscrivetevi al canale, zaino in spalla e alla prossima. Grazie a tutti. Was it